Eccoci qui per la seconda fase dell'impasto, lo staio. Dunque, per ricapitolare, ieri sera, finito l'impasto, l'abbiamo messo in frigorifero nel ripiano alto e lo abbiamo lasciato lì fino alle 10:30, 11. E poi dopo l'abbiamo preso e messo all'interno del forno nel ripiano basso. Ora, questo passaggio è importante perché diminuire la temperatura all'impasto non permette al lievito di fare il suo lavoro. I lieviti a temperatura bassa si addormentano e quindi in questa fase l'impasto ha potuto maturare. Dal momento che l'ho tolto dal frigorifero e l'ho messo nel forno, questo poi praticamente con l'aumentare della temperatura risveglia i lieviti che cominciano a fare il loro lavoro. E questo praticamente senza dover accendere le luci del forno o niente. Chiaramente, essendo il forno un ambiente diciamo controllato, perché con le guarnizioni tiene bene la temperatura, è anche molto importante tenerlo lì proprio perché magari se la mattina apriamo le finestre per pulire, ci sono i passaggi d'aria, queste cose chiaramente non fanno bene all'impasto. Stando lì all'interno del forno è un ambiente controllato, i lieviti fanno il loro lavoro, la temperatura chiaramente aumenta all'aumentare del lavoro dei lieviti che producono anidride carbonica e più alta la temperatura, diciamo 25, 26, 27 gradi, e più i lieviti si trovano a loro agio e lavorano correttamente. Quindi a questo punto l'impasto, adesso andremo a vedere, sarà lievitato, quantomeno raddoppiato di dimensione. E quello che faremo adesso sarà dividere l'impasto in due, che saranno poi le due teglie di pizza che andremo a preparare più tardi. Tutto ciò che ci serve è un po' di farina, che io utilizzo, mischio farina bianca con farina di semola in percentuali uguali, ma questo solo ed esclusivamente per la stesura e per diciamo non farla appiccicare poi all'interno del contenitore dove lo mettiamo a lievitare. E questo secondo passaggio è importante perché è una seconda lievitazione che deve essere fatta chiaramente a tempi più brevi rispetto a quella lunga, perché ormai l'impasto è già partito, è già lievitato bene, quindi dobbiamo soltanto dargli modo di separarlo per dividerlo nelle varie pizze e poi per appunto farlo ricrescere quello che basta. Ed è anche questo è importante perché io adesso lo faccio alle 2 per poi cucinare la pizza alle 7. Chiaramente se avessi dovuto cucinare la pizza alle 9 avrei aspettato un altro pochino, perché questo tempo non deve essere un tempo molto lungo, altrimenti il panetto cresce e quando dopo arriva a un certo punto che collassa su se stesso e quello non va bene perché dopo non ha più la tenacità, anche per stenderlo si fa molta fatica e non viene bene. Quindi c'ha un periodo in cui tiene molto e poi dopo va a morire, diciamo. Ok, spostiamoci dall'altra parte e facciamo i panetti. Allora, ecco qui il nostro impasto. Come si vede è cresciuto parecchio e tutti questi puntini che si vedono sono poi la crosca della farina 2. Allora, andiamo a togliere delicatamente la recipiente. Vedete com'è ben lievitato, come c'è tutte queste bolle. Ok, adesso cerchiamo di separarlo in parti su per giù uguali. Importante in questa fase
non c'è bisogno di nessun tipo di farina. Poi che cosa faccio? Prendo un contenitore così e metto la farina di semola mischiata con la farina 00 e nello stesso contenitore praticamente utilizzo la bilancia. Vediamo se riesco a spostare un pochino questo qui, ecco qua. Con la bilancia andiamo a pesare, devono essere intorno ai 400 grammi per pizza, quindi facciamo un po' questo lavoro di 3,70. Ecco qui come lo dobbiamo maneggiare, lo andiamo a portare sopra così, come se fosse, diciamo, una mozzarella. Ecco qua. E questo è 408, quindi ci serve da togliere un pochino. $3,70. $3,90. E questi probabilmente sono i 20. Perfetto. Adesso, molto semplicemente, quello che dobbiamo fare è stringere l'impasto in maniera tale che gli diamo quella forza che gli serve per l'ultima fase di lievitazione. Quindi in maniera molto simile a come abbiamo fatto per l'impasto andiamo a stringere sotto, andiamo giù così con le dita, ecco qua, facciamo questo lavoro, più stringiamo e più diamo consistenza chiaramente, ecco qua. Molto semplice. Poi lo portiamo nella farina, facciamo fare un giro nella farina, sgrulliamo bene e lo mettiamo in un contenitore così. Importantissimo sempre ben chiuso. E di nuovo in forno di piano basso per la seconda lievitazione.